Le bretoni non sono più di moda, cara Susanne? Oggi hanno tutti una spagnola a servizio, non è così, Colette, cara? L'ascensore per i padroni La nostra vecchia domestica prendeva 250 franchi, così ho pensato che... 400 franchi 400 franchi? Si è ragionevole! Andre! Dolores! Carmen! Teresa! Lei è perfetta, un vero angelo del focolare Avete assunto una spagnola? Esattamente! E vedete anche di trattarla bene! Venga, signor, le voglio far vedere una cosa L'avverto, il cesso è ostruito Il jardin Il jardin Il jamon Il jamon Di solito non ti interessi mai di nessuno e poi di colpo ti appassioni per delle serve spagnole Buongiorno, signor Givert Ah, buongiorno A lui piace ciò che brilla, le parigine, quelle eleganti Ma sono sbagliata Non è un padrone come le altre Ma ti ho già detto che ho cenato con le spagnole del sesto piano! Smettila di dire sciocchezze Non lo capisco secondo te che sta succedendo qualcosa Buongiorno, signore I padroni devono stare insieme ai padroni Per la prima volta ho una camera solo per me Se sapesse come mi sento libero I padroni devono stare insieme ai padroni Per la prima volta ho una camera solo per me Per la prima volta ho un po' Grazie a tutti